Sergio Bruni nasce il 28 gennaio 1921 a Villaricca, in provincia di Napoli. Il suo vero nome è Guglielmo Chianese. Cresce però a Napoli, nei quartieri spagnoli, un luogo duro, popolare, pieno di vita e di sacrifici. Ed è lì che impara una cosa fondamentale. La musica non serve per farsi vedere, serve per raccontare la verità. Ci sono canzoni che non nascono per il successo, nascono per dire grazie, nascono per dire mamma. Carmela di Sergio Bruni è una di queste. Sergio Bruni non era un uomo che parlava molto di sé, era riservato, schivo, e lasciava che fosse la voce a raccontare quello che le parole non riuscivano a spiegare. E proprio per questo, Carmela è considerata da sempre una delle sue canzoni più intime. Il nome non è simbolico. Carmela era sua madre. Questa canzone nasce in un periodo maturo della vita artistica di Bruni, quando il successo era già arrivato, ma il bisogno di tornare alle radici era ancora più forte. Dentro questo brano non c'è spettacolo, non c'è esibizione, c'è rispetto, c'è gratitudine, c'è memoria. Sergio Bruni non ha mai registrato un'intervista in cui dice apertamente: questa canzone è dedicata a mia madre. Non lo ha mai fatto, perché non ne sentiva il bisogno. Chi lo ha conosciuto, chi ha studiato la sua musica, chi lo ha ascoltato cantare dal vivo, ha sempre capito una cosa. Quando cantava Carmela, non stava interpretando una canzone, stava ricordando la madre. Nella cultura napoletana non è solo una figura familiare e casa, è sacrificio silenzioso, è forza che non chiede nulla in cambio. E Carmela rappresenta tutte le madri di Napoli, quelle che hanno dato tutto senza fare rumore. Per questo questa canzone, ancora oggi, fa abbassare lo sguardo e stringere il cuore, perché ognuno, ascoltandola, rivede la propria madre. E forse è proprio questo il suo segreto. Carmela non è solo una canzone, è una preghiera cantata da un figlio. Scrivimi nei commenti cosa ne pensi e ricordati di seguirmi e mettere un like, supportami!